Devi stare attento Ma che parla? Io avrei paura fossi in te Ma Fabio ha comprato una sedia a dondolo Una sedia a dondolo? Poi neanche eravate sta gran copia dai Cosa? Non puoi metterti in un cassino? Volevi neanche in te Sturfi Sei un po' troia scusa Sei un po' puttana Io odio i salitori Ciao Ciao Fabio Tu mi prometti che non devo avere paura Ciao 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 Ciao